Questo è il regno della musica, un luogo di armonia e di pace. Sin dai tempi antichi è stato governato e protetto dalla Crystal Melody Ox. In essa sono custoditi i gioielli della musica, usati per creare melodie di felicità, per diffondere la pace sulla terra. Improvvisamente l'oscurità avvolse tutto il mondo. Un terribile giorno comparve Daemon, il signore delle tenebre. Daemon rubò molti gioielli della musica, creatori delle più dolci melodie, per trasformarli in gioielli della negatività. Non possiamo permettere che si impossessi di tutti i gioielli della musica, noi dobbiamo fermarlo. Se la negatività avrà il sopravvento, il mondo sarà avvolto nell'oscurità e nel silenzio. Come sapete Rocky è stato il primo che ho voluto inviare nel mondo degli umani. E adesso sta combattendo questa dura battaglia Deve essere difficile per Rocky tutto da solo Non è da solo Una ragazza lo sta aiutando Canta e balla in maniera incredibile È il momento di raggiungerli e aiutarli A trovare dei nuovi alleati sulla terra Andiamo anche noi nel mondo degli umani? Sì, dovrete combattere al fianco di Rocky e Emily Dovrete recuperare i gioielli della musica Dal Signore delle Tenebre Andate piccoli miei Salvate il mondo E restituitegli la musica Noi tutte le volte che restiamo con te My heart for you Che grande sensazione Nasce qui dentro di noi Quando sentirai di essere in pericolo Non ti fermare mai Scappa più forte dai Se ci chiamerai Correremo in fretta assai Noi Combatteremo insieme Love me, love me, love me Abbracciami Baby, baby, baby Desdiegati Resta un altro po' qui vicino a me Non dire no, no, no Love me as you care Call me, call me, call me Abbracciami Mami, mami, mami Desdiegati Ti proteggerò Dalle adversità Non dire no, no, no Resta qui con me Sorellina, sei sicura di non aver dimenticato qualcosa? No, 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 no Grazie Ma non sono molto affamata oggi Sì, si vede Sei nervosa, tesoro? Non si capisce Ho come un nodo allo stomaco Sarai fantastica Ti sei preparata con impegno Devi soltanto sorridere ed essere te stessa Beh, ciao Che brava Chester un altro po' qui Chester un altro po' qui And we'll make sure to fight and win together Chester un, too Ross But if you go out and calm the seas don't matter Chester un, too So Gonna vanish on to the net Keep a feeling, don't you dare Vanish now unto the blew Sing We Go, car, world A, for one See music's gonna make us stronger Go, car, world Catch us Jews Bring it with the happiness we need Emily, darò tutta me stessa all'audizione Non ci posso credere Ho cantato davvero bene E ho acquisito solo questa poca energia Mi sembra che non funziono più da sola No, non preoccuparti, cara Se l'audizione andrà come previsto Tu non sarai più da sola Rocky! Ehi, siamo tutti qui Popoon! Ciao! Benji! Ciao! Siete venuti anche voi? Ahah! Siamo qui per cercare nuove cantanti Così avrai più armonia Poon, sono meglio per te Grazie Insieme possiamo farcela Marta, andrà bene Ti sei preparata tanto Ora, fai un bel respiro profondo E rilassati Come mai non sei nervosa? Lo sono, ma ho sempre fame No, grazie Il mio stomaco è distrutto Oh, conosco la sensazione, ma... Lo sai, essere arrivata fino a qui mi è sembrato già un miracolo Non mi importa come andrà Sono davvero felice Sono Julie Piacere di conoscerti Sono Marta Qual è la canzone di Emily che preferisci? La mia Siamo una forza sola Davvero? Ti confesso che è anche la mia preferita Che ragazza straordinaria Mettia proprio agio a tutti La prossima è Julie Sì Allora? Emily Che bello conoscerti Mi fa un enorme piacere Sei pronta a cantare? Allora cominciamo The day is over Sun is setting Night time finally has come Sing with us Sing with us Sing with us Baby That energy around the city Negativity undone Sing with us Sing with us Sing with us And we'll make sure to fight demon together Just sing with us all We'll figure out and come and seize no matter Just sing with us all Gonna vanish through thin air Evil demon Don't you dare Manage now into the blue Sing with us The power are all ones in you The power are all ones in you Sing with us The power are all ones in you Sing with us The power are all ones in you Sing with us Voi chi siete? Lei è davvero fortunato Sua magnifica malvagità Noi siamo qui per servirla Aspetta Cosa? Alfred mio signore Al suo servizio Sono Jack E aspetto i suoi ordini E io sono Sono Jessica Noi amiamo la negatività Noi amiamo la negatività La sfortuna vi tormenterà I miei nemici Del regno della musica Prendono forza Se mi volete aiutare Allora dovrete fermarvi Ora andate Spargete La negatività Un gioiello negativo Noi amici Poi Cos'è questa cosa? L'effetto è stato fantastico Nooo Gioiello negativo Isteria Bene È il momento di dare i risultati Come presidente della Raspberry Music Ho l'onore di annunciare Che la vincitrice di questa audizione è Julie Cosa? Chi? Sei tu Congratulazioni Io? Wow Non ci posso credere Non ci posso credere Noi andiamo a casa adesso Mamma Che ti succede? Sapevo che non ce l'avresti fatta Sei una vera delusione Non sei capace di cantare o ballare Che perdita di tempo Mamma Perché sei arrabbiata con me? Tu non sei buona a niente Marta Tornatene a casa adesso È meglio per te Andiamo Andiamo Julie Julie Da questa parte Julie Da questa parte Da questa parte Ma chi sei? Dove sei? La mamma di Marta È cambiata all'improvviso Poon Che sta succedendo? Bimim Cosa? È colpa del gioiellù negativo Cos'è questo? Tu vuoi aiutare Marta Poon? Certo È ovvio che voglio aiutarla Bene Ora puoi usare quel gioiello della musica Poon Gioiello della musica? Questo è un pod Poon Appoggia il pod sulla superficie dello specchio Perfetto Poon Brava Poon E tu? Che sei? Sono Poon Poon Vengo dal mondo della musica Ed ora in poi saremo sempre insieme Piacere di conoscerti Poon Piacere di conoscerti Poon Julie Vogliamo combattere insieme? Wow Emily Ora non abbiamo tempo ragazze Tu sei la signora della giuria, vero? Sono Matilda Sono la manager di Emily e adesso anche la tua Forte! Presto sbrighiamoci Marta è in grave pericolo Dobbiamo fermare sua madre prima che se ne vadano Lo so ma come? Lei si comporta in modo strano Lo vedrai Porta il pod con te e andiamo Spero che la dea sia con voi Perché non hai nessun talento? Perché? Mamma Mi stai spaventando Tu non capisci Perché non usi il pod? Perché non hai talento? Mamma Non fare così Dimmi perché Dimmi perché Che cos'ha? Perché si comporta in modo così strano? È l'energia della negatività Un gioiello negativo l'ha infettata Dobbiamo fare qualcosa Ora basta! La smetta di trattarla male! Ancora tu? Sei venuta qui per prenderti gioco di Marta? Vattene via! Vuoi prenderti gioco di me perché non so cantare e ballare? Pensi che la mia audizione sia stata pessima? Non è vero! Marta! Ma di cosa stai parlando? Stai attenta, Julie Anche Marta è stata infettata dalla negatività Lei non è la vera Marta No! Julie, presto trasformati nella mia scocchione Cosa? Fai quello che faccio io Metti il gioiello della musica nel pod E portalo in posizione Gioiello? Jewel set! Sì, da qui! Duel set! Gioiello! Due, del freddo! Metti! Stop! Metti! Metti! Sono Metti! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Aiuto! Che devo fare adesso? Julie! Fai così! Con il gioiello negativo fai tune up, Poon! Andiamo! Life finish! Ok! Full volume! Alla prossima! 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 La musica può dare tanta serenità! Violino duel! Alla prossima! Alla prossima! Mi dispiace! Ma di cosa stai parlando? Non ha importanza che tu vinca o perda! Sarai sempre la mia stella! Devi solo continuare a studiare seriamente e non rinunciare mai ai tuoi sogni, tesoro! Puoi scommetterci! Mi impegnerò ancora di più! Ti voglio bene, mamma! Ehi, Julie! Lo sapete che l'energia dell'armonia viene dallo scelto, Poon? L'energia dell'armonia è l'energia che riceviamo dal sostegno e l'affetto dei nostri fan! Quando ne abbiamo tanta, la inseriamo nel pod! Il vostro obiettivo, come Miracle Tunes, è recuperare i gioielli della musica che sono stati rubati da Dan! Sì, grazie! Emily sta combattendo da sola da molto tempo! Questa è la ragione per cui hai vinto l'audizione! Così posso combattere con te! Ma certo! Ora siamo una squadra! Sì, d'ora in avanti combatteremo il male insieme! Ma sai una cosa? Combattere mi fa venire fame! Ne vuoi uno? Mamma! Mamma! Non puoi immaginare che giornata ho avuto! Raccontami! Ho vinto l'audizione e ora sarò in un'idol band! Davvero! È una grande notizia! Sono così felice per te, tesoro! Devo studiare davvero tanto se voglio essere come Emily! Sono sicura che ci riuscirai! A proposito, mamma, chi c'è per cena? Ho tanta fame! Sì? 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 Sì?